ben trovati da nicos di trevi meteo una giornata di giovedì con l'anticiclone interessare tutto il mediterraneo centro occidentale dalla spagna verso le nostre regioni quindi bel tempo a parte un po di variabilità in incremento al nord e sulla toscana in giornata al sud sempre sole una bella giornata i valori sono qui primaverili nel dettaglio possiamo osservare come la prossima grafica non ci mostra precipitazioni sul tutto il mediterraneo solo delle piovigini in arrivo per il levante ligure perché qui risentiranno di venti più umidi da sud ovest di libeccio la prossima grafica di fatti ci mostra della variabilità in incremento in pianura padana specie lato occidentale e soprattutto poi la liguria con piovigini possibili sulle vante ligure altrove sulle rimenti zone del centro sud bel tempo il sole e le temperature che sfioreranno i 20 22 gradi dettagli precisi scaricando l'app di trevi meteo